Un grande campione per una grande corsa, la 39esima edizione della scalata al Castello ha regalato uno straordinario pomeriggio sportivo ad Arezzo. Anche la nuova sede del Rivoli, Piazza Sant'Agostino, è stato il teatro ideale di un'impresa firmata dal keniano Ezekiel Kemboi, campione del mondo dei 3000 siepi, podista per caso ed eccezionale atleta. Una vittoria maturata allo sprint dopo un esaltante testa a testa con i connazionali Kirkir e Meli. È stata la corsa degli africani, un duello tra le gazzelle degli altipiani e quelle del deserto magrebino. L'hanno spuntata i keniani che hanno piazzato un fantastico tris. Nulla da fare per gli etiopi Ngevo e Derre, mentre il marocchino El Asri vanamente ha cercato di stoppare il predominio degli avversari. La corsa di Kemboi è stata perfetta, da consumato pistarda, atteso il finale per piazzare il suo sprint. Del resto è la sua specialità, i 3000 siepi, per certi aspetti possono ricalcare nello svolgimento tattico una gara come la scalata al Castello. La novità era rappresentata dal tracciato, che gioco forza quest'anno è stato cambiato. La corsa, fin dalle prime battute, si è sviluppata sul binario dell'incertezza. Prima una quindicina di atleti che giro dopo giro si sono diradati. Nelle battute conclusive è stato lo stesso Kemboi ad accelerare il passo proprio per portare al traguardo meno avversari possibile. Volata 6 e guizzo decisivo tra il tripudio del numeroso pubblico, che alla fine era tutto per lui. Per Kemboi un vero trionfo. I think this race of Arezzo is very nice for me. It's a build up. I know Abrant had a very good year, so I think they are going to be more stronger. Sulla durezza del tracciato ci è sembrata perfetta la sintesi di Filippo Occhiolini, uno che dal di dentro ha visto volare gli avversari. Ah, non lo so, dico solo una cosa. Domenica scorsa ero a fare un meeting nazionale a Orvieto, una gara di 1500 metri in pista. In un chilometro e mezzo mi ho dato 25 secondi. Ho detto tutto, penso. Tra le donne è giusto ricordare il successo dell'ugandese Inzukuro, che ha preceduto la marocchina Labani e la keniana Kebet.